ma abbiamo anche altre persone che devono mettersi in rete, perché sennò altrimenti direi passiamo intanto la parola sullo stato dell'arte del progetto Live Wire a Maurizio Malè. E poi quando ci direte che Andrea Rigoni è in linea faremo un'introduzione. Grazie Lorenzo. Grazie Gianangelo, buongiorno a tutti. Sì, ovviamente se si dovesse collegare Andrea Rigoni gli diamo la parola appena si riesce a stabilire il collegamento. Se mi potete mettere in schermo la presentazione, grazie. Ok, mentre aspettiamo perché non vedo purtroppo le slide sul monitor. Dunque, intanto due parole sul progetto Live Wire, poi adesso ecco qua. Allora, potete pure procedere, grazie. Faccio io? Ok. Allora, perché il nome è stato tenuto Live Wire? Sì, assolutamente, perché andiamo a lavorare sui terreni, sui territori distrutti da Varia. Quindi andiamo a ricomporre degli ecosistemi che sono stati completamente devastati, ma VAIA è anche un acronimo per cui abbiamo preso ogni lettera del tornato VAIA e attribuito un significato che è poi il titolo del progetto. Quindi la V sta per valuing in inglese, quindi valutare, dare valore, perché noi stiamo ridando valore a dei territori che purtroppo hanno perso valore sia economico sia ecologico. Attraverso la forestazione, o meglio riforestazione, di terreni danneggiati, attraverso una agroforestazione innovativa. Quindi abbiamo dato questo titolo al progetto che poi riassume tutti i contenuti di cui trattiamo. Parto dal presentarvi la chiave di tutto il progetto. Diciamo il cuore del progetto sono i siti pilota che abbiamo ideato e dentro i quali ci sono molte attività che si sovrappongono e si complementano. L'idea originaria è stata ed è nata principalmente da un confronto, come si diceva, pubblico-privato tra Andrea Rigoni dei Goni di Asiago con il supporto molto forte di Spino Mezzalira per Veneto Agricoltura, che sono le due menti che si sono unite un po' a creare questa idea, che è quella di riforestare terreni che erano stati distrutti, ma utilizzandoli temporaneamente per altre cose che potessero dare un reddito e dare un valore a quel terreno. Perché noi sappiamo che un bosco per ricrescere e diventare produttivo ci mette decine e decine di anni. Quindi mentre il bosco ricomincia a dare un reddito, abbiamo un terreno che per i comuni è un peso perché non ha più reddito dal legno che poteva vendere. Allora quel reddito, mentre si ripiantano gli alberi per far ricrescere il bosco e si ripiantano in un modo che sia più consono alla naturalità, alla resilienza rispetto ai cambiamenti climatici, perché anche questo è importantissimo per il progetto, considerare che il bosco futuro dovrà essere più resiliente, quindi una maggiore varietà di specie, perché molti di questi territori erano monospecifici, c'era in particolare nel Veneto, nelle aree del Veneto, era tutto a pepe rosso, quindi monospecifico, coetaneo,
quindi più debole. Il bosco che si ricrea sarà più resiliente, ma dentro questo bosco ci saranno dei quadratini che voi vedete nel modello, che sono i nostri siti pilota, dentro i quali verranno coltivate alcune piante produttive, che però non sono piante produttive, diciamo, esotiche o alloctone, sono autoctone, sono piante che naturalmente possono trovarsi in quegli ambienti, ma che hanno un valore economico per l'uomo, a partire per esempio dal mirtillo, il mirtillo selvatico, il mirtillo rosso, ci sono altre specie come l'arnica montana, il perico, la rufus o barba di capra, che sono utilizzabili dall'uomo. Piante alimogene, quindi piante che si possono mangiare, piante che si possono utilizzare in diversi processi di lavorazione. Queste piccole coltivazioni sono quelle piccole aree rosse, cerchietti rossi che vedete. Quindi sono molto piccole rispetto alla superficie, non vanno a creare un forte impatto. La coltivazione ovviamente è una coltivazione biologica e verrà certificata sia per l'aspetto biologico sia per la biodiversità e quindi la sostenibilità, e quindi andremo a inserire il bosco, perché resta bosco, non andiamo a modificare la destinazione d'uso, non è un terreno agricolo, ma rimane un terreno boschivo, però per 15-20 anni verrà utilizzato per la produzione di piantine, quindi forniranno anche un'entrata, un reddito, un valore economico, e qui si instaura il partenariato pubblico-privato, perché è un'azienda privata, in questo caso di Asiago in Veneto, in Spagna c'è una cooperativa, in Francia c'è un altro soggetto privato che entra in un terreno pubblico, fa le sue produzioni per alcuni anni, nel frattempo pianta e ripianta le piante forestali intorno per andare a costituire più velocemente il bosco, e poi, finito il suo periodo, il suo, diciamo, contratto, esce da quel terreno e lo lascia in uno stato, direi, migliore di quello in cui l'aveva trovato, perché oltre al fatto di aver riforestato, per esempio, si faranno delle piccole corse d'acqua che servono per l'irrigazione delle posizioni, ma che poi resteranno e saranno fatte in un modo naturalistico, per permettere di avere poi delle corse d'acqua che rimangano e che siano un ecosistema che viene aggiunto e che può essere utile ad esempio per gli anfibi, soprattutto in luoghi classici come il Cansiglio e come la Cortina di Asiago, portiamo un beneficio come nuovi habitat, nuovi ecosistemi che prima non c'erano e che resteranno dopo la fine del progetto. Qui velocemente un'indicazione di dove sono le aree su cui andiamo a lavorare, che poi verranno meglio descritte dal prossimo intervento di Federico Correale di Agricoltura. Intanto potete vedere un po' la distribuzione. In totale andiamo a lavorare su un'area vasta che nel totale è di oltre 600 ettari di foresta, dentro la quale saranno fatti tutti gli interventi di riforestazione e dentro la quale ci saranno delle aree più piccole che sono un po' più di 6 ettari dedicate, nel totale del progetto, dedicate alla coltivazione. Il capofila, come si diceva, è Rivoli di Asiago, quindi un'azienda privata che ha un interesse ovviamente privato di avere delle produzioni che usano i suoi stessi processi, quindi i prodotti di Rivoli di Asiago beneficeranno del fatto che alcuni di quei prodotti deriveranno dai terreni coltivati e devastati dall'acqua. Però ha anche l'interesse, che non è puramente commerciale, di dire io lavoro sul mio territorio per migliorarlo, quindi c'è una doppia volontà. Altro partner è quello francese, che è l'associazione agroforestale, quindi che porta delle competenze specifiche sull'agroforestazione, perché noi andiamo... si è connesso Andrea, per caso? Sì. Allora, visto che parlavamo sul tempo di Rivoli di Asiago, lascio la parola a Andrea Rigoni.
il CEO di Legone Desiato. Ciao Andrea, buongiorno. Buongiorno. Ecco, ti lascio la parola per i saluti. Scusa, ti sento molto lontano, adesso alzo un po' l'audio del computer. Sì, ecco, buongiorno, grazie di essere intervenuto e ti lascio la parola per un saluto iniziale all'auditorio. Okay, thank you Maurizio. Anche in italiano. Ho preparato un piccolo, I have prepared a little speeching for the participant of the meeting. So welcome to everyone for the third Life Via Steering Committee. Unfortunately, I cannot be personally present at the meeting. This is why I am sending you a greetings along with a very short report of what has been done in the last 6 months. After a year of preparation and planning, the Life Via project is coming to life. The summer months were very intense for Regione di Asiago, who as lead partner of the project, addressed with the support of Venetian cluster, the complex issue of the management and the use of the state-owned land by the actors of the Life Via project. A series of meetings followed with the municipal representatives and finally with the Veneto region in order to take the correct regulatory path during the reforestation and cultivation process of the pilot sites highlight in the executive plans of the project. With the collaboration of Longarone Fiere, Regione di Asiago has developed a new graphic interface of the Life Via website together with a corporate identity, trying to best summarize the values of the project by giving the graphics a fresher and more intuitive look. The new few months will be crucial in order to proceed with the preparation of the soil in the pilot sites and arrive at the spring season with the aim of starting the grounding of the first plants. Finally, thanks to the fruitful collaboration with Veneto Agricoltura, during the summer months, Vasil Yukunovsky, a Ukrainian researcher of European fame in the field of agroforestry, was welcomed and integrated into the Life Via project, to which he strongly contributed with his skills, carrying out surveys and analysis in the pilot sites to assess the health of the forest. This evaluation will be of a great help to evaluate the best intervention strategy in the pilot sites of the project. This is more or less what I wanted to say to you, and I want to thank you for be present at this important meeting. I hope that everyone will be well done, and I thank you for everyone for be there at the Longarone Fair. Have a great day and see you next time. Grazie Andrea, grazie anche per lo sforzo in inglese, considerando che alcuni relatori e alcuni che ci seguono online magari sono internazionali, quindi per questo non è in inglese. Grazie Andrea.
Buongiorno a tutti, arrivederci. Ciao. Ok, non facciamo parlare di partner, ma velocemente andiamo avanti con gli altri. Associazione francese agroforestale, poi ci sono i due comuni dell'altopiano, Galli e Asiago, che forniscono le aree in altopiano di Asiago. C'è l'Ungarofiere come partner che si occupa della comunicazione. C'è poi l'Università di Padova, il Dipartimento del TESAF, che seguirà sia la parte forestale, sia la valutazione economica delle produzioni considerando anche i servizi ecosistemici. Poi c'è l'Università di Santiago di Compostela, che avrà la sua attività in Spagna, Veneto Agricoltura come partner tecnico e responsabile del comitato tecnico, Venetian Cluster che io rappresento, che si occupa della replicabilità e di fornire poi degli strumenti e dei modelli che possono aiutare a replicare il progetto. World Biodiversity Association, WBA Project, come partner che si occupa dei monitoraggi, e Fondazione Bonmac per la parte più di produzione, diciamo, agricola, quindi le piantine produttive e l'inserimento di queste nel progetto, oltre a una parte di studio della varietà genetica del mirtillo selvatico, quindi per capire anche un po' come le piantine del mirtillo possono essere selezionate in modo da avere quelle più interessanti e più produttive. Il progetto è sostenuto anche da importanti attori nell'ambito forestale e agroforestale, tra cui Eustafor, che questi sono partner che hanno proprio fornito una lettera di supporto al progetto e che sono coinvolti perché interessati alla dinamica del progetto. Eustafor è la federazione europea, l'associazione europea che unisce i proprietari di foreste pubbliche, quindi chi gestisce le foreste, ad esempio quelle demaniali in Italia. AIAF invece è l'Associazione Italiana Agroforestale, IFC Italia è l'associazione che si occupa della certificazione di FCI, abbiamo anche in sala riguardo di noi, perché poi questi boschi, molti sono già certificati PFC per il legname, ma PFC poi sta lavorando su altri tipi di certificazione, quindi considerando una certificazione di sostenibilità anche di altri prodotti che provengono dal bosco o nel nostro caso addirittura sono coltivati in bosco, come anche per il miele. Abbiamo detto prima, si farà anche apicoltura come attività collaterale, quindi ci saranno delle armi nei siti pilota che permetteranno un'ulteriore produzione economica. Qui ho un po' cercato di riassumere tutti gli aspetti del progetto, perché è un progetto molto complesso che si struttura su più livelli e su più aspetti. C'è sicuramente un aspetto ambientale, perché noi, come detto, andiamo a ricostituire degli ecosistemi e a ricostituirli in un modo migliore rispetto a come erano prima della tempesta valle. Poi c'è un aspetto economico, perché nel fare questo inseriamo delle attività produttive che possono essere, come detto, la produzione agricola, agroforestale, ma anche l'apicoltura, ma anche possibili attività turistico-ricreative o didattiche che possono essere fatte in quei siti, perché noi stiamo facendo comunque qualcosa di nuovo e innovativo
può essere utile anche per altre persone che sono curiose e vogliono imparare nuove modalità di gestione forestale e agroforestale. C'è un aspetto sociale, perché noi andiamo a lavorare sull'economia del territorio, c'è la possibilità di creare lavori proprio perché ci sono delle attività economiche produttive correlate a questi interventi. E quindi c'è tutta una serie di aspetti che si compenetrano e si supportano a vicenda e che quindi forniscono tanti benefici diversi in un unico intervento. Questo, nella nostra idea del progetto, dovrebbe scatenare un circolo virtuoso, perché qui abbiamo un modello in cui ci sono imprese private che aiutano il pubblico a riforestare, un pubblico che ha sempre meno soldi per ricostituire il patrimonio boschivo che è stato distrutto dagli eventi catastrofici, che possono essere le tempeste, il vento, ma può essere anche il fuoco, perché per esempio i terreni in Spagna sono stati distrutti da incendi, quindi qualunque evento catastrofico che distrugge il patrimonio forestale, dove il pubblico non arriva a ricostituire velocemente l'ecosistema, può intervenire il privato, che ovviamente avrà i suoi interessi commerciali, di visibilità, di intenzione di migliorare l'ambiente, ma contribuisce comunque perché è fatto in un certo modo, non lasciato alla volontà di un singolo, ma seguendo un certo modello, contribuisce appunto al miglioramento dell'ambiente. Questo dovrebbe portare altri soggetti a dire: se l'ha fatto lui lo faccio anch'io, se funziona lo posso fare anch'io. E quindi la nostra speranza, quello per cui lavoreremo, è il fatto che questo serva da esempio ad altri imprenditori privati che si trovano un modello già pronto e che possano dire: sì, anch'io voglio contribuire a ricostituire un ecosistema con i miei fondi, considerando che posso averne anche dei benefici. Le tempistiche del progetto, noi siamo adesso alla scadenza del primo anno, o poco più, perché siamo partiti con il progetto a luglio dell'anno scorso. Questo anno è servito per lavorare sulla progettazione di queste aree, che è stato un lavoro molto complesso, difficile, per molti aspetti che appunto devono riuscire a incastrarsi tutti insieme per permettere poi di essere pronti a fare gli interventi. I problemi sono sia tecnici, perché stiamo facendo una cosa che non è a nostra conoscenza non è mai stata fatta, perché non ci sono esempi di coltivazioni strutturate all'interno di boschi che siano stati degradati da eventi catastrofici, e nonché aspetti autorizzativi, normativi, quindi si è dovuto discutere un po' di tutti questi problemi. E il progetto appunto andrà avanti per altri 4 anni, quindi adesso che siamo pronti, abbiamo fatto i progetti, siamo arrivati a livello di progetti esecutivi delle aree pilota. Nei prossimi 4 anni, già in primavera, cominceremo a piantare le prime piante sia forestali sia produttive, a fare i lavori iniziali, poi per 4 anni andremo a gestirle e appunto a testare come va il progetto e vedere come vanno le produzioni, come vanno tutte le attività, per poi fornire un modello di cui garantire il funzionamento. Nel frattempo si farà un monitoraggio da parte dell'università e si lavorerà sulle certificazioni. Con questo vi ringrazio e vi saluto. Prego solo i presenti di firmare, ci sono 2 fogli da firmare, uno è per il dottor Ebroni Forestali per il 30 dell'ordine, ma in generale se comunque è presente potete firmare altro, che è la presenza, così primo sappiamo quante persone partecipano, secondo se volete lasciare la mail, non è obbligatorio, ma se volete lasciare la mail potete anche poi ricevere informazioni sul progetto. Lascio adesso la parola a Federico Correale, ministro di Cultura, che ci illustrerà appunto
metà di orario nel progetto. Buongiorno a tutti, aspetta che fatta la presentazione. Scegliamo un po' sull'operativo adesso, nel senso che il progetto, come avete visto, ha una durata piuttosto importante, sono 5 anni di progetto. Questa prima fase si è chiusa con qualche difficoltà ed era la fase della progettazione esecutiva delle aree pilota. Adesso vedremo un po' lo stato dell'arte e faccio una panoramica dei siti in cui verranno attivate tutte le azioni che il progetto prevede, che sono state faccio l'inverso di quello che ha fatto l'amico Andrea Rigoni, perché effettivamente abbiamo dei relatori stranieri, quindi io parlerò in italiano, ma la presentazione è in inglese, in modo che in qualche modo si possa comprendere. Ecco, come detto, a questo punto tutti i partner interessati dalla realizzazione dei siti pilota hanno completato questo passo. Tutti i partner che avevano in gestione dei siti pilota hanno completato sostanzialmente la progettazione esecutiva e i partner in questione sono questi, quindi una quota di quelli che avete visto prima. L'Università di Santiago di Compostela, per quanto riguarda la Spagna, in Francia l'Associazione francese di Agroforestry e in Italia i 4 partner, Fondazione Agronmac, Veneto Agricoltura, Comune di Asiago e Comune di Gallia, con la localizzazione, diciamo, europea che avete visto nella mappa di prima. Tutti i partner che avete visto sono partiti a lavorare con uno schema comune, una sorta di standard, nel senso che Veneto Agricoltura che coordina questa azione ha messo a punto delle linee guida per la progettazione. È chiaro che poi ognuno ha fatto la progettazione dettagliata sulla sua realtà, sul suo terreno, su quello che effettivamente sono i disturbi che vedremo non sono solo la tempesta varia che hanno interessato i vari territori e hanno localizzato le aree pilota. Qui una breve disamine, chiaro che si passa attraverso un'analisi accurata dei siti e la definizione dell'area vasta, come avete visto, e dei siti pilota e poi della localizzazione fine degli chiamorti forestali, anche perché in questo modo ci si intende facilmente su di cosa si tratta. La disamina parte con i nostri, Regione Veneto ha in gestione 14.000 ettari circa di foreste demaniali. Nella foresta del Calsiglio, che è stata quella più colpita dalla tempesta Vaia, abbiamo localizzato le nostre aree pilota. È da precisare che rispetto ai danni che ha subito l'azienda della Comune di Asiago, il Calsiglio è stato relativamente fortunato, ovvero non ha avuto danni gravi ma più localizzati. La scelta delle aree quindi è stata motivata in maniera importante dai luoghi dove effettivamente Vaia ha colpito. Si sono scelte 2 aree pilota che sono state tra le più danneggiate nella foresta del Consiglio dalla tempesta Vaia. Sono come da progetto aree di 1 chilometro quadrato e in particolare, come vedremo chiaramente adesso, in un'area rappresenta un bosco di pepe rosso secondario che è stato completamente distrutto dalla tempesta, nell'altra area invece c'era un bosco misto con anche faggio e circa un 20% del sottosuolo è rimasto in piedi, preso che tutte le piante di faggio. Come vedete dall'immagine, vediamo che un tasto errato, non so se riuscite a rimandarmi. Se riuscite a rimandarmi la presentazione, perché non riesco più a vedere. Una condivisione dello schermo che va
ancora tempo. Comincio a dare qualche indicazione. Delle due foreste che abbiamo visto, sostanzialmente noi abbiamo rilevato alcune criticità che sono comuni anche ad altri partner in realtà. La criticità principale è che questi sono soprassuoli dove diciamo che uno degli elementi più critici è stato lo spessore del suolo effettivamente disponibile per gli interventi. Questo in realtà mutuerà molto la localizzazione fine degli orti forestali, perché è su quelli che noi dobbiamo fare delle lavorazioni superficiali e per alcune specie dovremo creare le condizioni per una possibile coltivazione. Anche la forma di questi orti quindi sarà mutuata dalle caratteristiche specifiche e localizzate del suolo. Molto probabilmente più che delle aree saranno delle macchie e quindi andranno a interessare quelle aree del soprassuolo che consentono effettivamente una coltivazione. Provo ad andare avanti? Ecco qua, benissimo, adesso ci siamo. Come vedete queste sono due aree di 2 ettari e qualcosa ciascuna, verranno tutte recintate. Questa è un'altra criticità che si rileva, soprattutto in residuo, anche se in questo momento un po' meno che negli anni passati. Le aree vengono recintate perché tutte queste aree sono soggette a un esponimento intenso da parte dei ungulati selvatici e quindi per evitare danni alla rinnovazione naturale e anche agli eventuali impianti artificiali che andremo a realizzare, si prevede una recinzione di tutte queste aree. Esperienze che abbiamo già fatto peraltro nei nostri boschi con risultati molto positivi. Questo è il primo sito, come vedete, terza criticità che può verificarsi. Noi non siamo in presenza di siti all'indomani della tempesta. Questo è stato nel 2018, quindi c'è stata già un'evoluzione naturale di queste aree. Per lo più con uno sviluppo di vegetazione erbacea, in alcuni casi anche con una diversità biologica piuttosto importante, e quindi andremo a intervenire in maniera molto modulata a seconda delle condizioni delle singole aree. Qui abbiamo una abbondante copertura erbacea e una rinnovazione forestale piuttosto limitata in tutte e due le aree della pianta eccessiva. L'altra area è questa di Cossarè, come vedete quella che citavo prima, dove una poca parte di parchi sono rimasti in piedi, ancorché molto danneggiati. Un altro elemento che è stato sollevato anche dai colleghi spagnoli è quello dell'asportazione delle ceppaie, delle piante schiantate. Il progetto prevede l'asportazione e la rilavorazione, quindi il ritorno, la risistemazione dei terreni. Stiamo valutando l'ipotesi di una piccola modifica di progetto e di mantenere in loco tutte o almeno una parte di queste ceppaie, primo perché passati questi anni la loro rimozione si rivela ancora più onerosa di quello che era all'inizio. In seconda battuta perché proprio intorno a queste ceppaie si è avuto un riscoppio di vegetazione con una varietà elevatissima di specie e quindi sono una specie di piccoli screening di biodiversità che stiamo veramente valutando di lasciare in loco per tutta una serie di motivi. È chiaro che questo sarà anche una considerazione da farsi in merito alla realizzazione degli orti forestali. Teniamo presente che siamo in presenza di aree relativamente poco attive, quindi non abbiamo problemi di stabilità di versante
indotte dalla presenza delle città. Non so perché ogni tanto vado avanti a scompare il... Posso procedere? Ecco qua. Come vedete le attività previste sono quelle di progetto con la localizzazione fine degli orti forestali e la realizzazione delle, come vedete anche degli altri partner, delle raccolte di acqua. Non in tutte queste aree c'è una disponibilità idrica importante, quindi bisogna portare dell'acqua o accumularla durante le stagioni in cui è possibile farlo. Verranno realizzate aree per l'apicoltura come da progetto e come detto le recinzioni. Questo per ciò che riguarda le aree della piana del Tassino. Scusatemi, non riesco ad andare avanti. Ecco qua. Passiamo alle aree dell'altopiano di Asiago. Come vedete anche il comune di Asiago si è proceduto con la definizione dell'area vasta e dei siti pilota. Hanno definito in prima battuta 3 siti pilota e poi nella primavera di quest'anno hanno selezionato i 2 che effettivamente ospiteranno le prove. Ecco le aree. Abbiamo circa 1,6 ettari di coltivazione e di ripristino di foresta, 8 ettari di ricostruzione vera e propria del manto forestale e un'area dedicata all'apicoltura. Evidentemente poi anche qui si valutano altre infrastrutture quali gli stagni o gli accumuli idrici. Le 2 aree sono queste, la calcarea della NASA, come vedete, è un'area che è più idonea della successiva a ospitare gli orti forestali. Sono tutte e 2 aree ben servite dalla viabilità e quindi anche dal punto di vista poi delle infrastrutture potranno ospitare più facilmente gli interventi e i monitoraggi. Anche in questo caso abbiamo dappertutto una disponibilità di spessore di suolo utile a realizzare gli orti, quindi la localizzazione è stata piuttosto complicata anche per questo motivo. Questa è, come vedete, l'area distrutta dalla tempesta. Qui si nota già un altro problema. L'altro problema è un problema indiretto in realtà. Queste aree sono state definite e come noi sappiamo sono affette in questo momento da una infestazione secondaria di boschi, come dappertutto dove c'è stata vaia, che in sé ovviamente non va a inficiare il progetto, ma siccome queste infestazioni ovviamente sono in qualche modo contrastate mediante degli interventi di tipo silvicolturale, noi abbiamo il rischio che in queste aree vi siano continue cantierizzazioni forestali per asportare materiale costricato che ovviamente vanno a interferire con il progetto. Questo è uno degli elementi che stiamo valutando per evitare danni poi al progetto stesso. Questa è la seconda area, con le piste forestali, come vedete. Capite bene che portare fuori materiale costricato comporta queste iniziative che sono usuali nei cantieri forestali, ma che non erano prevedibili quando sono state definite le aree. Il Comune di Caglio ha realizzato anch'esso le sue aree, sono 2 siti pilota con un totale di 7,3 ettari, 2 aree di coltivazione, 0,87 ettari, 4 ettari di area di ripristino forestale e 2 di apicoltura. Loro hanno già previsto probabilmente 2 stagni per il recupero dell'acqua, sia per l'irrigazione degli orti forestali, ma anche, questa è una cosa che è molto piaciuta anche alle autorità regionali, per creare dei piccoli microhabitat umidi all'interno di queste aree devastate, che saranno anche questi un luogo di sviluppo di diversità biologica anche animale importante. Teniamo presente che qui siamo in presenza di habitat che, ancorché descritti ai fini della rete Natura 2000, sono stati talmente modificati dalla tempesta che tutti gli interventi che noi facciamo hanno l'ambizione di essere migliorativi rispetto a quello che è lo stato attuale. Anche qui si vedono i danni da bosco. Un'altra di secondo, queste sono le aree dedicate agli orti forestali. Vedete che si scelgono le aree
di più semplice coltivazione, teniamo presente, come è stato detto, che l'idea dell'orto forestale non è quella di sottrarre del terreno al bosco, ma di in qualche modo di accompagnare la ricrescita del bosco con delle microattività economiche che altrimenti non potrebbero esserci in un'area che vedrà nuovamente un interesse economico tra 60-70 anni. Queste sono le aree che saranno dedicate all'accumulo di acqua. E qui veniamo invece alle aree della Fondazione del Campo. Vedete che qui la devastazione di Baia è molto evidente e anche piuttosto drammatica, direi, degli anni importanti come aree della nostra regione. Loro hanno definito già le aree e una viabilità che sarà utile a servirle in quanto in qualche modo c'è una sinergia positiva con un progetto già esistente di ripristino di viabilità forestale. Queste sono le aree pilota. Si può notare una cosa interessante che qui in qualche modo è assolutamente abbondante delle aree che ho in qualche modo descritto finora, la presenza di mirtillo, che è una delle specie target del progetto e non casualmente la Fondazione Maia è puntata non solo alla gestione di aree ma anche alla produzione di piantini di mirtillo e, come abbiamo sentito, alla loro caratterizzazione genetica. In queste due aree quindi è già presente in natura una delle specie che sarà la specie target degli orti forestali, della produzione delle piantine e lo screening genetico per verificare quali possono essere dei coltivi più interessanti dal punto di vista sia organolettico che evidentemente delle caratteristiche della pianta e del prodotto. Analogamente, insieme a Veneto Agricoltura, la Fondazione del Massimo si occupa della produzione delle piante alifungiche che potranno essere coltivate negli orti forestali. Qui abbiamo invece un primo screening di piante che potrebbero entrare a far parte della nuova formazione. Vedete, non si parla più di un bosco monospecifico, ma di un bosco multispecifico e anche in qualche modo che cerca di essere ritagliato su un contesto climatico che si fa sempre più critico dal punto di vista degli andamenti sia termici che urbani. Questa è una slide che ho messo perché qua viene citata un'altra parte dell'UBA che si occupa di monitoraggio, in particolare degli apoidei. In tutti i siti pilota è istituito un processo di monitoraggio della presenza di apoidei mediante trappolati come quello che vedete in questa slide. Veniamo molto brevemente alle due esperienze invece dei nostri colleghi stranieri, che sono estremamente interessanti perché hanno due caratteristiche di differenziazione rispetto a quelle delle aree che abbiamo visto colpite da questa varia. Loro sono partiti da presupposti diversi. I francesi in particolare stanno sviluppando una prova estremamente interessante nella regione delle Landes, vedete a sud di Bordeaux, dove sono presenti migliaia di ettari di pineta coltivata, monospecifica e coetanea, quindi sostanzialmente una cultura forestale assolutamente intensiva, con un livello di biodiversità molto basso e che per motivi tecnici presenta delle fasce tagliafuoco regolari molto ampie, 50 metri di dimensione, che sono totalmente sottratte a qualunque attività. L'idea dei colleghi dell'associazione degli agroforestieri è stata quella di utilizzare queste aree per gli interventi del progetto Baia, come se fossero delle aree sostanzialmente colpite da un disturbo, perché sono aree dove non c'è presenza di nessuna vegetazione, perché per la loro funzione vengono mantenute sostanzialmente sfalciate. L'altra idea brillante che hanno avuto è quella di una cultura ad alto reddito, cioè in queste aree il primo obiettivo è quello di coltivare il luppolo, che è una cultura specializzata con poca disponibilità in loco. Questo, come vedete, è lo scenario in cui si va a operare, vedete le grandi fasce tagliafuoco e le enormi estensioni di pino coltivate in maniera intensiva. Come vedete, gli obiettivi loro sono quelli di aumentare la biodiversità, aumentare il valore di aree che sono marginali, perché di fatto queste fasce sono marginali, creare nuovi habitat e produrre e studiare anche delle pratiche di coltivazione del luppolo, che è una cultura altrettanto specializzata in contesti agroforestali. Loro sono stati più bravi di tutti perché oltre ad aver identificato le aree hanno già iniziato a realizzare gli orti forestali, in questo caso di luppolo, hanno fatto i primi interventi di impianto
già quest'anno, che sono quelli che vedete in queste fotografie. Ecco, attenzione, tutte queste aree pilota che vedete adesso sarà possibile seguirle sia sul sito che poi in loco con degli eventi che noi organizzeremo, e quindi vedere come questa attività di sviluppo del nuovo bosco si svilupperà in questi anni. E anche spero che bisogna sia così al di là dei 5 anni di cultura. Chiudiamo con la Galizia. Vedete che anche qui abbiamo un contesto di danni importanti. Qui però il disturbo non è una tempesta, ma è un disturbo altrettanto importante. Qui abbiamo avuto incendi devastanti nel 2021, hanno distrutto completamente, come vedete nel sito del progetto, quasi 2000 ettari di foresta. 2000 ettari di foresta sono stati azzerati dal fuoco. L'idea loro è stata quella di lavorare qui come se fosse passata una tempesta, e quindi hanno identificato le aree nello stesso modo, con lo stesso visibilità che avete visto delle aree italiane, e andranno a ricreare il bosco e gli orti forestali in queste aree devastate dal incendio. Qui ovviamente il profilo e le caratteristiche stazionali sono completamente diverse, le specie presenti in natura sono diverse anche dalle nostre, sono specie più mediterranee. Vedete c'è una presenza importante della felce, Pteridum aquilino, che come sapete in questi casi tende a coprire in maniera importante tutte le aree, però loro hanno segnalato anche una presenza di rinnovazione naturale della foresta estremamente promettente, quindi prevedono di favorire di molto la rinnovazione naturale piuttosto che il rimboschimento artificiale. Gli interventi sono quelli che avete visto già per gli altri, quindi in 4 siti pilota loro faranno ricostruzione della foresta, favoriranno l'agricoltura e gli insetti pronti e andranno a favorire soprattutto, come vedete, la rinnovazione naturale del bosco. Io vi ringrazio, mi auguro che abbiate la voglia di seguire cosa succederà in queste aree che adesso appaiono come veramente aree devastate da eventi che sono purtroppo fuori dal nostro controllo, e la sfida di questo progetto, anche la nostra sfida, è quella di mano a mano trasformarli in un qualcosa che sia non solo interessante, non solo valido dal punto di vista ambientale, ma anche in qualche modo un modello di come l'uomo potrebbe intervenire dopo che questi eventi hanno colpito così duramente i nostri ambienti naturali. Grazie. Grazie Federico Correale di Cultura. Chiamo a raggiungerci sul palco la professoressa Paola Gatto, Dipartimento per i sistemi agroforestali dell'Università di Padova, che ci dirà appunto di un altro aspetto del progetto Lifefire, che è quello ecologico-economico, perché da una parte gli aspetti forestali, dall'altra gli aspetti economici e di servizi ecosistemici. Aspettando le slide aggiungo, come diceva Federico, intanto c'è un sito internet di progetto che è lifefire.eu, quindi potrete seguire il progetto lì, e c'è già l'intenzione di seguire queste aree sia con delle foto che daranno, quindi si potrà vedere come si evolve la situazione nelle foto fatte ogni anno in diversi periodi dell'anno, sia con voli di droni che faranno dei filmati delle aree, quindi si potrà proprio seguire l'evoluzione e vedere nei 5 anni del progetto come si modificano queste aree anche paesaggisticamente grazie agli interventi del progetto. Finché aspetto la mia presentazione, intanto vi saluto, buongiorno a tutti e vi ringrazio di essere qui. Anticipo che la mia presentazione è in italiano e parlerò in italiano, quindi chiedo scusa ai colleghi stranieri, eventualmente posso integrare, ma penso che già conoscano quello che devo dire. Io sono docente del Dipartimento Territorio Sistemi Agroforestali dell'Università di Padova. Sono coinvolta nel progetto assieme al mio collega Emanuele Lingua, il quale è un agricoltore e si occupa della parte di cui già ho anticipato nel nostro
coordinatore della parte di monitoraggio dell'evoluzione degli ecosistemi forestali. Mentre io sono un economista, ho il ruolo invece di affrontare quello che è l'aspetto importantissimo del progetto della sostenibilità. Quando parliamo di sostenibilità, ovviamente la formazione professionale, ovviamente la prima cosa che mi viene in mente è quella della sostenibilità economica, cioè il progetto, quello che andiamo a proporre, proprio perché l'intenzione è che sia qualcosa di trasferibile, deve essere sostenibile dal punto di vista economico, cioè dobbiamo riuscire a dimostrare, a vedere che un altro imprenditore che volesse un altro gruppo di soggetti come girare le slide. Devo avere la mano sulla slide che ovviamente affrontare premetto che la presentazione mia è breve, noi in realtà non abbiamo ancora iniziato a lavorare, quindi quello che vi dico sono un po' diciamo, gli aspetti metodologici che andremo a utilizzare oggi nel progetto, senza ancora poter presentare i dati, salvo alcune simulazioni di dati usati nella metodologia. Come vi dicevo, il primo aspetto è quello della sostenibilità economica, cioè quello di rispondere alla domanda se il modello, anzi i modelli che noi andiamo a proporre, diciamo, producono dei redditi positivi per proprietari forestali o imprese o sottogruppi di proprietari forestali di imprese che intendano poi seguire quello che è stato proposto. Dal punto di vista, diciamo, concettuale, la cosa è semplice, verranno misurati i prodotti, i valori, i prezzi di quello che si ottiene dai nostri casi studio e saranno anche monitorati e registrati tutti i costi, quindi sia i costi dell'investimento che i costi di gestione. E questo ci permette di calcolare un bilancio culturale, un reddito operativo che noi abbiamo qui pensato di calcolare inventario, quindi calcolare anche un valore attuale netto che è l'indicatore di convenienza classico di una valutazione di investimento, perché questo è quello che stiamo facendo. Questo indicatore per noi è fondamentale perché se quello che si sta proponendo non è convenienza prima di tutto per chi investe, dobbiamo farlo. Questo è un aspetto molto importante da considerare. Però non è secondario quello di pensare che stiamo proponendo dei modelli che hanno ovviamente, come è stato già detto, delle implicazioni sia sociali che ambientali che possono diventare rilevanti nel contesto in cui ci troviamo, nel contesto montagna, nel contesto dello sviluppo delle aree nazionali e nel contesto di ambienti estremamente delicati e nel contesto anche di cambiamento globale che stiamo affrontando. Quindi quello che dobbiamo proporre ovviamente ha degli impatti, chiamiamoli così, che riguardano anche le collettività locali e riguardano la società in generale. Qui entra benissimo il concetto di servizi ecosistemici che sono dei flussi di benefici che vengono prodotti dalla funzionalità degli ecosistemi, quelli che vengono a creare, degli ecosistemi complessi, che però sono benefici che poi hanno un valore dal punto di vista sociale ed economico perché vanno ad aumentare il benessere dell'umanità. Questa è la definizione di servizio consistente. Quindi si instaura, come si è già detto, un circolo
virtuoso che permette poi alla fine anche di avere la conservazione degli ecosistemi stessi, proprio perché c'è un interesse anche sociale di intraprendere questi modelli di mantenimento. Quindi la seconda domanda a cui vogliamo rispondere è: se il modello proposto produce benefici per la collettività, certamente così lo è, lo sappiamo già, ma poi quali benefici e che valori hanno questi benefici. Useremo, come dicevo, il concetto, lo schema concettuale dei servizi ecosistemici, che qui è rappresentato, che penso che tutti voi già conoscono, perché la conoscete perché è un concetto che ormai è abbastanza diffuso nel nostro ambito e che considera diverse categorie di servizi, quelli di approvvigionamento. Non dobbiamo dimenticarci che anche la produzione di contenuti, la produzione di miele, la produzione di piante liturgiche, la produzione di prodotti tangibili che avremmo già considerato nella valutazione di provenienza strettamente economica, però comunque sono servizi ecosistemici, approvvigionamento, ma entrano anche questi nel conteggio, nel novero più ampio dei benefici sulla collettività. Poi abbiamo, qua citati, sempre come servizi di approvvigionamento che già entrano nell'ambito del sociale, c'è ovviamente tutto l'indotto che viene l'effetto moltiplicatore, l'indotto che viene creato dalle produzioni, che riguarda quello che è la creazione dell'occupazione locale, la creazione di filiere di regolazione, di innovazione e così via. E i servizi di supporto e regolazione che entrano proprio nella sfera sociale ed economica sono insieme importantissimi. Qui ho citato alcuni di quelli che verranno presi in considerazione, sono quelli che vengono riferiti specificatamente ai modelli di cui stiamo parlando. Sicuramente parliamo di ricostituzione dell'habitat, di servizi che hanno a che vedere con la regolazione del clima e la gestione del carbonio, il controllo dell'erosione legato alla ricostituzione di informazioni che sono state distrutte ormai, e quindi dove il servizio di controllo e anche di stabilizzazione delle acque è stato annullato molto abbassato, e anche di uno sforzo che va nel cercare di creare delle formazioni diverse, come si diceva, che hanno una maggiore resilienza, una maggiore capacità di adattarsi e di resistere e di rispondere ai scopi. E poi quello che i modelli proposti hanno ovviamente una dimensione sui servizi cosiddetti culturali, un refuso, culturali che riguardano il recupero dei paesaggi tradizionali, il valore simbolico dei luoghi, abbiamo visto che parliamo di aree che hanno un valore storico, diciamo tradizionale e così via, e gli aspetti creativi e gli aspetti di educazione ambientale. È stato già citato queste aree sperimentali, e poi quello che verrà proposto alla fine del progetto sono anche delle aree che, diciamo, possono essere delle aree che vengono usate come modelli dimostrativi di quello che poi viene fatto, e quindi anche avere un aspetto di educazione ambientale che attraverso visite guidate, attraverso spiegazioni di quello che viene fatto, attraverso la formazione e l'educazione dei visitatori e dei turisti. Ecco, quello che ci aspetta quindi sarà un tentativo di stimare queste con uno schema simile a quello che vi ho fatto vedere per l'attività privata, cercare di dare un valore a questi servizi che ho citato, e non mi nascondo che è una sfida grande anche per noi, molto grande, perché intanto non c'è bibliografia. Stiamo parlando di qualcosa di completamente nuovo, quindi non abbiamo dati pregressi, abbiamo molto pochi, quindi dovremo generare dei dati. C'è tutto il discorso che ovviamente i dati sono legati al contesto, c'è
problema della scala di valore, ma questa è una sfida che però noi raccogliamo volentieri perché pensiamo che attraverso questo poi riusciamo a dare un valore aggiunto al progetto. Quindi cercheremo di dare singolarmente questi elementi, ovviamente probabilmente anche altri, di calcolare qual è l'indicatore di convenienza di tipo sociale del progetto. Qui faccio vedere, ma giusto così per così a livello di conoscenza, ma come ripeto non sono dati che abbiamo misurato, ma quei pochi dati che abbiamo preso in geografia, se proviamo a provare a fare una simulazione mettendo dentro alcuni dati finanziari di costi e ricavi ed alcuni dati di valutazione per disponibili dei servizi ecosistemici, solo alcuni, pescati dalla bibliografia in modo molto prudente, vedete che al momento su questo calcolo è venuto un indicatore di sostenibilità che ha un valore quasi come una misura economica positiva. È tutto qui da discutere, bisogna capire i valori di grandezza, bisogna capire la scala su cui si fa la valutazione, la scala temporale, ovviamente la legge di discussione, ma giusto così per dare un segnale come sta. Ecco, questo è quello che faremo. Ripeto, penso che sia un aspetto importante del progetto anche valutare questo aspetto. Cosa serve? Serve sia dal punto di vista scientifico, perché si deve tirare per produrre dati, ma serve anche per poter comunicare, sensibilizzare la collettività dell'importanza di questi nuovi modelli di agroforestazione, eccetera, della foresta. Con questo vi ringrazio. Ringraziamo la professoressa Paola Gatto, segretario del Dipartimento Tesi. Diamo sul palco Francesco Loredani, di Paola, e collegandosi a quello che diceva Paola, il fatto del coinvolgimento, in questo caso andiamo a vedere il coinvolgimento dei proprietari forestali, quindi quali sono, ambito del dottorato, quali sono le modalità di coinvolgimento e di organizzazione del io sono Francesco, grazie per il convegno. La mia presentazione non è una presentazione specificamente calata all'interno del progetto, perché appunto io non partecipo direttamente al progetto, ma sono invitato perché il progetto di ricerca che sto facendo nella mia primo dottorato è coerente in qualche modo appunto con gli obiettivi del progetto VAIA. Il mio lavoro verte sugli modelli organizzativi nel settore forestale italiano, in particolare andando a valutare se ci sono dei modelli innovativi che possono contribuire al superamento di alcune delle difficoltà strutturali storiche del settore, che vediamo tra poco. La presentazione, cercherò di presentare un pochino quello che è il progetto di ricerca, in particolare esplicitando quali sono le basi, le ragioni per cui si lavora su questo, e penso che potrete riconoscere che ci sono molti di questi motivi che andrò a esporre coincidono anche con situazioni che nel progetto VAIA si stanno osservando. E poi rapidamente presenterò alcuni risultati preliminari, ma conto di dedicare un po' più di tempo alla presentazione di alcuni strumenti recenti che sono gli accordi di foresta e i contratti di filiera, e nell'ultimo anno e mezzo stanno fatto capolino nel settore forestale probabilmente. Allora, penso poi molti di voi siate del settore, per cui dico cose che sono sicuramente note, ma ecco, giusto per affondare le radici di questo progetto dove sono, siamo in un territorio che ha delle foreste in espansione, sia in termini di superficie, quindi in termini quantitativi, sia anche in termini di incremento di massa che sta continuando a crescere, perché poi l'utilizzazione se ne fa sempre inferiore all'incremento.
e questo anche negli ultimi anni, di quanto possa essere magari ancora appannaggio dell'opinione pubblica che non ha ancora ben afferrato questa idea. È una proprietà, una superficie forestale che si trova prevalentemente distribuita nelle aree montane del nostro paese, e questa è una coincidenza importante perché ci sono delle dinamiche sociali ed economiche che sono sicuramente peculiari del settore forestale, ma sono anche molto collegate alla propria localizzazione di montagna. Nel frattempo è consolidato ormai il riconoscimento dell'ampiezza dei servizi ecosistemici che le foreste possono erogare alla società, per questo ce lo teniamo a mente. Cosa devo puntare per... Ok, qua. Eccoci. Ecco, un altro aspetto importante che viene sottolineato in particolare anche nei documenti recenti del rapporto sullo stato delle foreste italiane di qualche anno fa, è la composizione della proprietà delle foreste italiane, dove la gran parte delle proprietà forestali è di tipo privata. E di questa proprietà privata la stragrande maggioranza sono piccoli proprietari che vanno a determinare una media nazionale della superficie di 8 ettari circa, che quindi sono superfici piccole. Dovete pensare appunto che questo è un valore medio, per cui ci sono anche molte superfici che sono molto più piccole di così. E questa composizione della proprietà appunto prende poi un nome generale di frammentazione che è riconosciuta come una delle cause principali dell'abbandono dei boschi, parla di abbandono gestionale ovviamente. Non è molto reattivo. Di queste foreste, delle foreste italiane, solo il 18% è dotato di un piano di gestione. Questo è un dato molto indicativo, sia del fenomeno dell'abbandono che ho appena detto, ma soprattutto, volendo guardare il bicchiere mezzo pieno, è molto indicativo del potenziale di crescita che ha questo settore, perché effettivamente la quantità di foreste che per oggi non sono utilizzate in alcun modo, se non passivamente per servizi ecosistemici che sono comunque erogati dalla foresta non è gestita, ma non sono sicuramente utilizzati, questo potenziale sicuramente è alto. La gestione forestale sostenibile è proprio il denominatore comune, si usa questa espressione, che la strategia forestale nazionale ha individuato sotteso a tutte le vie strategiche che vengono. Ecco, dicevo che la localizzazione nelle aree montane delle superfici forestali non è indifferente, perché le dinamiche sociali che stanno avvenendo in montagna sono importanti. E allora, oltre all'ormai lungo declino demografico e abbandono, si sta accentuando la polarizzazione tra le zone ad alto sviluppo turistico e le zone invece molto abbandonate come l'Inde, ma al tempo stesso si osservano anche dei fenomeni di ricolonizzazione delle aree montane, con nuovi montanari che sono sia persone provenienti dalle città che cercano proprio di cambiare vita, e questi sono dei moti molto significativi proprio sul fronte dell'innovazione, sia in maniera non indifferente, per nulla indifferente, anche proprio le persone che sono migranti stranieri che vanno ad abitare nelle aree montane. Nel frattempo, da parte di tutta la società italiana, ma anche europea, e possiamo dire in un certo senso anche mondiale, sicuramente nel mondo occidentale, cambiano in maniera significativa l'interesse nei confronti delle foreste. Cioè la domanda di servizi ecosistemici che viene fatta oggi è sicuramente più alta e più consapevole, anche se non ancora del tutto codificata come diciamo, il riconoscimento dei servizi come ha presentato prima la professoressa Gatto. Ecco, tutto questo crea dei presupposti importanti per lo sviluppo anche di innovazione spontanea nei territori. Questo è un filone della mia ricerca che oggi non approfondirò più di tanto, ma farò un accenno davanti. Nel frattempo anche il legislatore italiano sta reagendo con una notevole vivacità dopo decenni di una certa invece staticità nei confronti del settore forestale, con l'introduzione di novità molto importanti, a partire dal testo unico delle foreste del 2018 per arrivare alla strategia forestale del 2022 di qualche mese fa, e nel mezzo ci sono appunto anche delle ulteriori iniziative sia nella definizione di alcuni dettagli del testo unico o delle misure attuative,
oppure addirittura nella pubblicazione di bandi come quello del supporto alle forme associative e dei contratti di filiera che uscirà nei prossimi mesi. Nel frattempo, in maniera molto significativa, anche le regioni si stanno muovendo, come spesso in ordine sparso, e quindi anche le regioni stanno facendo iniziative molto importanti per il sostegno di modelli organizzativi rivolti al settore forestale. Si nota anche qui una certa distribuzione geografica, dove la Lombardia e il Piemonte hanno investito negli ultimi 20 anni nelle associazioni forestali in particolare, la Lombardia anche non indifferentemente sui consorzi, mentre il fenomeno delle cooperative di comunità, questo è anche molto innovativo, è più caratteristico del centro Italia, cioè tutte la Toscana e l'Emilia Romagna sono le regioni che stanno marciando molto spedite, anche la Brescia verifica. Faccio un passo indietro perché a mia volta, quando mi sono trovato ad analizzare queste cose, a un certo punto ho detto: ma è possibile che con un modello organizzativo si parli solo della forma legale, del consorzio, dell'associazione, della cooperativa di comunità? È davvero così semplice la soluzione? E in realtà la risposta che vi sto dando, che stiamo mettendo a fuoco, è che no, non è per niente così semplice, perché il concetto di modello organizzativo che abbiamo cercato di formulare è molto più complesso. Il modello organizzativo comprende dei soggetti, degli attori protagonisti che compongono un'organizzazione, che sono inseriti però in un contesto, in una cornice, che ha tutte le sue caratteristiche, sia di tipo legale, di governance, di fotografia, socioeconomiche, eccetera. E però poi per sviluppare all'interno dell'organizzazione un modello per l'appunto, stabilisce delle regole, gestisce risorse, porta avanti degli obiettivi, articola dei modelli di business, e tutto questo va a comporre quello che si chiama modello organizzativo. Questo lo riprenderemo verso la fine come una delle conclusioni più importanti. Ecco, questo quadro sinottico di confronto tra alcune categorie di modelli che abbiamo riconosciuto senza scoprire la propaganda, perché sono modelli molto noti, però ecco, quello che può essere interessante è il confronto con la lente del concetto che ho appena rapidamente esposto. Quindi cerchiamo di andare a vedere, al di là della forma legale, cosa c'è dentro questi modelli, se ci sono anche dei profili di coerenza che determinano magari l'applicabilità o meno a determinati contesti. Questo è un lavoro che è ancora in corso, che andremo poi a testare ulteriormente con dei casi di studio, tra l'altro con Veneto Agricoltura, che è un parte del progetto, e quindi ecco, ci ritorneremo. Vi rimando a quella che sarà, speriamo, una pubblicazione dettagliata su questo. Mentre ecco, adesso, come dicevo, dedico 5 minuti all'approfondimento di quelli che sono nuovi strumenti che il legislatore ha introdotto. L'estate scorsa gli accordi di foresta sono emersi in un decreto che in realtà non è assolutamente specifico, ma vanno a integrare una legge precedente del 2009, che è quella dei contratti di rete. Gli accordi di foresta non sono esattamente dei contratti di rete, ma sono proprio uno strumento negoziale peculiare del settore forestale che viene istituito al fine di valorizzare le superfici pubbliche e private che hanno la vocazione agricola pastorale per la massimizzazione dei servizi ecosistemici. Quindi sostanzialmente questa finalità è esattamente lo scopo che va a rispondere a quei problemi che ho presentato all'inizio. È importante sottolineare, anche se è scontato perché parliamo di un contratto, che è un contratto. Cioè l'accordo, anche se ha questa parola apparentemente un po' più blanda nel suo nome, è un contratto. E il fatto che è un contratto significa che ha forza di legge, vuol dire che chi sottoscrive ha poi la facoltà di far valere i diritti e i doveri, ovviamente, che vengono ad osservare, che sono stati stabiliti nel contratto. Questo è nei confronti dei firmatari. È utile ricordare che non sono i contratti di foresta, che sono invece un'altra cosa particolare della regione Lombardia, che non c'entra niente. C'era qualche profilo di somiglianza, nel senso che anche i contratti di foresta ovviamente sono uno strumento aggregativo, però ha un'altra destinazione ed è limitata alla regione Lombardia. Non sono nemmeno gli accordi di filiera, perché ci assomigliamo per la produzione, e qui sempre tutto utile tenere un glossario per spiegarsi nelle norme del nostro Stato, e neanche i contratti di filiera.
Gli accordi di foresta sono quindi dei contratti dei contratti di rete particolari che possono essere stabiliti solo nell'ambito forestale, perché a differenza dei contratti di rete non è previsto il requisito fondamentale di questi punti dei precedenti, che è l'essere imprenditori. Il requisito fondamentale degli accordi di foresta, che è molto importante e molto innovativo, è il fatto che possono sottoscriverlo anche proprietari non imprenditori, e quindi per far parte di un'entità giuridica che è questo contratto, che a forza di legge appunto tra i sottoscrittori, pur non essendo imprenditori. Questo, andando già un pochino a immaginare cosa significa nel concreto, per esempio nel caso del progetto che state portando avanti con il progetto Valia, nel momento in cui devono essere avviate delle azioni di silvicoltura molto specifiche e molto mirate a protezioni particolari su delle superfici, evidentemente la disponibilità di superfici adeguate in termini quantitativi, in termini anche di localizzazione di queste superfici, che non siano necessariamente sparpagliate solo quelle che hanno, diciamo, una disponibilità. Per esempio, le proprietà del comune, se si volesse aggregare a queste delle proprietà limitrofe che sono private, che sono piccole, e avere garanzia della disponibilità e dell'orientamento della gestione per tutta la durata del progetto, evidentemente questo tipo di contratto è uno strumento giusto per raggiungere questo obiettivo. Ecco, non mi sono soffermato sul fatto che un ulteriore requisito che viene indicato, anche proprio l'unico vero requisito particolare di questo strumento, è che almeno la metà dei proprietari dei firmatari deve essere proprietario forestale, oppure in alternativa un soggetto solo con dei firmatari deve rappresentare proprietari. Quindi può esserci anche uno solo in minoranza rispetto agli altri tra i firmatari, che però sia un soggetto aggregativo, quindi un'associazione, un consorzio o una cooperativa. Sui contenuti dell'accordo non ci sono dei limiti stringenti, deve essere evidentemente esplicitata la finalità, che deve essere coerente con quella della legge, ma siccome le finalità dell'accordo indicate dalla legge sono sostanzialmente quelle che sono le finalità che non può non avere un'iniziativa forestale in questi anni, quindi non è nulla di straordinario, ma giusto per richiamarle, anche qua si esplicita proprio la promozione della gestione sostenibile delle proprietà in forma associata e lo sviluppo di filiere e reti. Ecco, la sfumatura delle reti è interessante perché c'è un'apertura, almeno di tipo intenzionale, di questo strumento nei confronti di stakeholders anche esterni al settore forestale. E questo si può intendere come una sorta di suggerimento che il legislatore dà, di utilizzare questo strumento anche per aprire l'orizzonte della gestione forestale non solo limitatamente alla produzione in senso stretto della foresta, ma anche a tutto quello che possono essere i servizi collegati di interesse per altri attori del territorio. Lo schema del contratto è uno schema classico dove vanno indicati con chiarezza chi sono i soggetti sottoscrittori, la durata dell'accordo, lo scopo dell'accordo, quali sono i contenuti, le modalità con cui si intende portare avanti, e da lì in poi tutto quello che si mette in più non può far altro che aiutare per rendere efficace ed effettivo questo strumento. Però ecco, non sono poi aspetti obbligatoriamente che devono essere obbligatoriamente presenti. Rispetto a questo strumento vi lascio un invito a seguire. Il 19 settembre organizzato dall'UNCEM un webinar interessante che sarà probabilmente molto più approfondito, sicuramente molto più approfondito di questi 4 minuti che vi ho dedicato io, quindi se vi interessa c'è questa data da seguire. I contratti di filiera, per concludere, sono invece una cosa molto più recente che è comparsa quest'estate, alla fine di giugno, comparsa perché il Ministero ha chiamato a rispondere gli operatori del settore a un avviso di consultazione. Non tanto immediatamente l'avviso della consultazione, ma proprio a rispondere, a manifestare interesse a partecipare alla consultazione che avverrà nei prossimi mesi. Con questo avviso di fatto ha rivelato l'intenzione di utilizzare questo strumento, che era già stato applicato nell'ambito agricolo e che consiste in un contratto che ogni partecipante a un accordo di filiera, che è una cosa diversa dall'accordo di foresta, sottoscriveranno con il Ministero
per ottenere finanziamenti a sostegno di programmi di investimento valevoli su una filiera. È un po' contorto, provo a mettere ordine. Allora, prima di tutto viene un accordo di filiera, che è un accordo non impegnativo che dei soggetti, io, un altro e un altro ancora, afferenti alla stessa filiera, forestale in questo caso, facciamo, volto alla realizzazione di programmi di investimento. Abbiamo un'idea di realizzare una linea di prodotti. Per realizzare questa linea di prodotti servono delle macchine, servono delle strade, servono determinate strutture e infrastrutture e soldi per realizzarle. Nella nostra potenzialità non c'è la capacità di mettere a realizzare questo progetto con le sole nostre forze. Un bando che uscirà, di cui appunto si sono già dei simili dell'ambito agricolo, dà la possibilità ai sottoscrittori di questo primo accordo embrionale, che si chiama accordo di filiera, di chiedere il finanziamento del proprio programma di investimento. Se giudicato valido e meritevole del finanziamento, il Ministero entra nell'accordo, che a quel punto diventa un contratto di filiera, e la presenza del Ministero attiva la disponibilità della Cassa Depositi e Prestiti a prestare garanzie presso istituti che saranno individuati nell'ambito del bando, che garantiranno l'erogazione di finanziamento a condizioni agevolate per la realizzazione di programmi di investimento. Questa cosa, ripeto, la presento partendo dal suo omologo già visto nell'ambito agricolo negli ultimi anni e con tutta probabilità, per come è stato presentato questo strumento in questo avviso di consultazione, seguirà queste caratteristiche. Gli ambiti di applicazione che sono stati di filiera sono gli interventi che coprono sostanzialmente tutta la gamma di interventi possibili nell'ambito del settore forestale e quindi ecco, diciamo, sono rivolti in senso lato a tutto il settore. Un'indicazione di massima sui tempi è che la dotazione finanziaria non è molto consistente, sono 10 milioni complessivi che sono stati già stanziati, quindi adesso andranno messi a punto con questi bandi. La consultazione inizierà per la probabilità che sia autunno, secondo le indicazioni del Ministero. Alla chiusura della consultazione i bandi saranno emanati verosimilmente nel 2023, qualche momento del 2023. Con questo io non vi saluto, ma passo alle conclusioni. No, io passo alle conclusioni, ma visto che sono già passati 20 minuti, ecco, concludo con una considerazione di massimo abbraccio. C'è una slide mai scomparsa, ovvero il fatto che mi premeva sottolineare come questi modelli organizzativi, siano essi i consorzi, le associazioni, le cooperative, ossia l'accordo di foresta che non è un modello ma è uno strumento, o i contratti di filiera, ecco, tutti questi sono in un certo senso comunque tutti degli strumenti, okay? Non sono modelli fatti e finiti. Il modello organizzativo è qualcosa che viene fatto dalle persone in primis, e la realizzazione di un modello organizzativo richiede l'impegno su più fronti, cioè mettere in piedi un assetto di soggetti, risorse, regole e poteri che, calati in un determinato contesto, riescono a funzionare. Per cui uno dei primi risultati che la ricerca sta orientando anche in quel seguito è quello di andare a capire bene come funzionano, quali sono tutte le variabili che compongono questi modelli, per riuscire poi in qualche modo a fare una valutazione che non sarà mai aritmetica e precisa da poter mettere il vestito addosso, ma che invece può aiutare a scegliere i vestiti giusti al momento giusto ed arrivare poi a comporre un modello che funziona. Questo direi che mi fermo. Bene, ringraziamo Francesco Loregian, dell'Università di Padova. Adesso passiamo la parola, ci saranno due interventi, non ci saranno due interventi. Basil non è online, e Rosa? Avranno questi due interventi, dico chi erano, giusto per presentarli, ma mi dicono che non c'è collegamento, quindi sarebbero stati in inglese perché erano due
appunto ospiti internazionali. Il primo è un ricercatore dell'Ucraina che, anche considerando la situazione attuale dell'Ucraina, è venuto in Italia per un certo periodo e il Asiatico lo ha anche aiutato a trovare una possibilità in Italia, ed è soprattutto una persona molto competente nell'ambito agroforestale, tanto che è anche il rappresentante per l'Ucraina dell'Associazione Agroforestale e dell'Associazione Europea. E lui sta svolgendo all'interno del progetto Valle per il Golfo Asiago un'attività di caratterizzazione delle piante di ottilo e di studio proprio di come applicare i criteri dell'agroforestazione nelle particelle utilizzate nel progetto Valle. Quindi ci avrebbe indicato come sta procedendo il suo lavoro in questo campo, ma purtroppo non possiamo aspettarlo. La seconda relatrice sarebbe stata Rosa Mosquera, che è la rappresentante del partner spagnolo del progetto Valvaglia all'Università di Santiago di Compostela, che ci avrebbe illustrato la loro caratteristica come parte del progetto di lavorare su aree coperte da incendi boschivi, che in Galizia è un problema grossissimo anche proprio l'ultima estate, e che stanno appunto lavorando in diversi ambiti, non solo all'interno del progetto Valvaglia, quindi per la riforestazione e per la produzione, ma stanno anche studiando per esempio l'adattamento di specie di cereali a coltivare su terreni percorsi da fuoco, per capire anche come indirizzare diverse produzioni proprio per stagioni di incendio. Comunque, vista l'assenza online, passiamo direttamente all'intervento successivo, che è Valeria Malani della Fondazione UNAC, che ci racconterà uno degli aspetti del progetto, che è quello relativo alle api, apicoltura, ma anche api selvatiche, perché ci sono questi due diversi aspetti che adesso andremo a ascoltare. Allora, per iniziare, come si fa a parlare? Sia puntato solo dentro ok. non uscire, non andare su Perfetto. Va bene, buongiorno a tutti. E io appunto vi parlerò un po' in generale di quello che è la biodiversità e il valore delle api, facendo una piccola introduzione per poi andare a vedere come questo si inserisce nel progetto Varia. Perché penso che perché non funziona una cosa su basso? Tutti abbiamo sentito parlare di biodiversità e ci sono varie definizioni della biodiversità. Quella più comune è quella di considerare il numero di specie presenti in un determinato ambiente, in un determinato momento. E questa diciamo è una definizione un po' statica di quello che è la biodiversità, e noi potremmo cercare di ampliare un po' la nostra visione, ampliare un po' il concetto di biodiversità se noi andiamo a considerare e a pensare come tutti gli organismi sono diversi tra di loro anche all'interno della stessa specie, e proprio la diversità che c'è tra gli organismi dovuta alla riproduzione incrociata fa sì che questi organismi possano adattarsi alle avversità, adattarsi ai cambiamenti, quindi sopravvivere e modificarsi. Questo significa che la diversità permette poi l'evoluzione e quindi potremmo considerare proprio la biodiversità non tanto come il prodotto dell'evoluzione, ma proprio come il motore che fa evolvere gli organismi e le varie specie. Ecco che allora la biodiversità diventa una legge fondamentale per la vita. E
a questo punto allora cosa possiamo dire? Cosa c'entrano le api con la biodiversità? Beh, le api hanno un ruolo molto importante. Noi in realtà quando pensiamo alle api pensiamo soprattutto all'apicoltura, pensiamo al lavoro dei alle api all'interno del campo domestico, oppure possiamo pensare ai prodotti delle api, quindi al miele, che tutti conosciamo, magari un po' meno conosciamo il polline come alimento, ma sicuramente tutti conoscono l'uso della propoli quando si ha mal di gola e l'uso della ceras, che era soprattutto molto utilizzato in passato nella produzione di candele, adesso un po' più dimenticata, ma comunque sono questi prodotti con cui noi veniamo in contatto. Non sappiamo bene, o meglio non ci rendiamo conto in realtà del valore ecologico dell'ape, dell'infra e delle api. Questo perché lo diamo magari un po' per scontato, però l'ape mellifera è innanzitutto un insetto selvatico che vive in natura e che l'uomo ha in parte utilizzato, ma non ha domesticato, lo alleva, lo gestisce e ne usa i suoi prodotti, ma l'ape rimane comunque un animale selvatico che è fondamentale per l'impollinazione della nostra flora. E la flora, come noi la vediamo oggi, è così proprio perché si è coevoluta insieme alle api. Le piante hanno anche loro la necessità di riprodursi e di beneficiare di quella che è la riproduzione incrociata, proprio per avere degli poi per la sopravvivenza. E non potendo muoversi, le piante affidano lo spostamento al polline, il polline che è la cellula riproduttiva maschile, e per spostarsi il polline ha bisogno di un vettore che porti questa cellula da un fiore ad un altro. Le api sono i maggiori impollinatori delle piante della nostra flora per alcune caratteristiche che adesso vi faccio vedere, e che sono queste: il fatto che le api sono ricoperte di una peluria piumata, e nel volo questa peluria piumata si carica elettrostaticamente e arrivando vicino a un fiore che ha una carica opposta attrae nella peluria dell'ape, nella sua peluria, i granelli di polline che poi rimangono lì appiccicati. In questo modo le api riescono a fare questo servizio per le api, per le piante, che è il trasporto del polline, un trasporto molto molto efficace. Dall'altra parte le piante forniscono alle api quello che è il nutrimento. Le api però non sono solo quelle mellifere, quelle che noi conosciamo gestite dagli apicoltori, ma sono moltissime. In Italia abbiamo oltre 1000 specie di api. Sono api che sono diverse ovviamente dall'ape mellifera, sono api solitarie, alcune sono gregarie e vivono in natura allo stato selvatico, nidificando in diversi ambienti. Tutte queste api sono legate strettamente alla flora. Alcune, come la mellifera, possono andare a impollinare diverse specie di piante, ma altre sono specifiche su un'unica specie. Dalle piante, come vi dicevo, le api ricavano il nutrimento, quindi il polline è il nutrimento principale delle api, perché il polline fornisce alle api
tutto quello di cui hanno bisogno, quindi proteine, sali minerali, grassi, vitamine. Ma fornisce anche il nettare, che è quello magari più conosciuto con cui fanno il polline. Il nettare è la fonte di carboidrati. Quindi le piante da una parte sono fatte in questo modo, con questi fiori molto appariscenti, che sono come dei cartelli pubblicitari per le api, per dire venite qui c'è del cibo. E dall'altra parte le api sono fatte con questa polioia proprio per fornire un servizio alle piante, quindi c'è questo stretto legame. E quindi diciamo c'è un'interazione molto forte tra quello che è l'ambiente e le api, e queste vanno proprio a intercambiarsi. Cosa succede quindi quando c'è un evento catastrofico? Un evento catastrofico può determinare una distruzione di quelli che possono essere i siti di nidificazione. Qui vediamo che alcune api nidificano all'interno di cannucce, altre fanno dei nidi del terreno, e quindi una distruzione del paesaggio può sicuramente andare a danneggiare quelli che sono i siti di nidificazione, ma non solo, possono andare anche a danneggiare i siti di riproduzione, e sicuramente ci possono essere delle riduzioni di risorse di cibo. Tuttavia, nel caso della anche creare degli spazi aperti che prima magari non erano utilizzati dalle api, e possono in questi spazi si può creare una nuova vegetazione, una nuova possibilità per le api. Ecco che allora all'interno del progetto Varia quello che si vuole fare è anche sfruttare questi ampi spazi che si sono venuti a creare con l'impianto di essenze nettarifere, che vogliono essere proprio una fonte di cibo per le api, e non solo per le api mellifere, ma anche per tutte le altre specie di api. E quindi quello che noi vogliamo fare all'interno del progetto Api Varia è quello di andare a monitorare innanzitutto com'è la situazione all'anno zero, questo è quello che noi abbiamo fatto, andando a vedere quali sono le api che sono presenti nei vari siti pilota prima dei nostri interventi, quindi vedere qual è la situazione. Noi quindi abbiamo fatto dei monitoraggi mensili durante la stagione, quindi più o meno da aprile, maggio, e fino adesso faremo l'ultimo campionamento in settembre. Andiamo a raccogliere attraverso queste trappoline che si chiamano pan traps, che sono colorate di 3 colori diversi, bianco, giallo e azzurro, con colori speciali perché riflettono gli ultravioletti, e sono caricate semplicemente con dell'acqua e una gocciolina di detersivo. Le api sono attirate dai colori, arrivano, si appoggiano sulla superficie dell'acqua e cadono dentro. Ovviamente è una cattura questa che verrà fatta saltuariamente, adesso l'abbiamo fatta un po' diciamo cadenzata per capire proprio qual è la situazione, proprio perché non vogliamo andare a danneggiare quelle che sono le specie presenti, quindi queste trappole vengono lasciate per un periodo molto breve e ci daranno proprio un'indicazione di quello che c'è. Una volta che noi abbiamo raccolto le api all'interno, queste verranno preparate e poi si andrà a fare il riconoscimento. E questo verrà fatto poi anche a metà e a fine progetto per vedere come i nostri interventi, che sono volti a migliorare, come abbiamo sentito prima, questi ambienti, sono andati a impattare su queste specie. C'è stato un aumento, c'è stata una modificazione delle specie presenti in questi ambienti. Quello che noi supponiamo è che ci sia effettivamente un incremento delle specie che noi troviamo in questo ambiente.
Con le api mellifere invece faremo delle altre attività di monitoraggio e innanzitutto andremo a vedere quali sono le produzioni di miele che le api mellifere faranno, che tipi di miele faranno e attraverso la raccolta del polline andremo a vedere se i nostri interventi vanno effettivamente a favorire lo stato di benessere delle colonie andando a fornire loro cibo, come abbiamo detto, in funzione del polline. Infatti, del polline e del nettare che le piante forniscono. Attraverso l'analisi botanica dei pollini presenti, noi possiamo andare a vedere su quali specie le api sono andate a bottinare, quindi quali sono le specie che loro vanno a visitare. Ma il polline ci fornisce anche un altro elemento molto importante perché ci permette di fare un'indagine sulla qualità ambientale di queste aree. Noi possiamo andare a vedere infatti quali sono ad esempio i residui di agrofarmaci presenti nel polline, nonché i metalli pesanti o altre sostanze. Quindi possiamo anche vedere qual è la qualità dell'aria, dell'ambiente in cui ci stiamo muovendo e come noi magari andiamo a modificarla. Inoltre il polline prodotto in questi ambienti può essere veramente un prodotto molto importante. Negli ultimi anni il consumo di polline è molto aumentato, quindi avere un polline prodotto in un ambiente forestale, quindi prodotto in un ambiente pulito, è molto ricercato perché non è facile produrre polline e lo stesso vale per la propoli. Produrre la propoli in questi ambienti può essere veramente una produzione di eccellenza. E io con questo vi ringrazio dell'attenzione. Ringraziamo Valeria Marlini, Fondazione MUMAP. Come vedete ci sono molti aspetti interessanti e anche affascinanti del progetto, perché anche questo aspetto delle api può essere molto interessante e portare anche nuovi impulsi, nuove conoscenze, perché andare a studiare come reagisce un ecosistema a un evento catastrofico ci può dare informazioni utili anche magari per capire come agire meglio e possono rendersi purtroppo succederà. Siamo adesso al tavolo, non so se ci sono informazioni riguardo ai relatori che si devono trovare online. Allora chiamo Nicola Torman di Media Project, che ha fatto parte del progetto e nel progetto LifeFly appunto si occupa in particolare della parte monitoraggio di biodiversità e della parte certificazione di questa biodiversità, perché bisogna anche poi avere le carte per dire sì, effettivamente abbiamo avuto dei miglioramenti sugli aspetti di biodiversità. Grazie, buongiorno a tutti. Chiedo anch'io la presentazione e chiedo anch'io come si fa ad andare avanti. Un po' perfetto. Mentre parte la presentazione chiedo anche a Maurizio di bloccarmi perché faccio parte di un'associazione, potrei parlare tutto il giorno delle cose che ci piacciono, quindi mi raccomando richiamami all'ordine che si sfoga proprio loro. Pronti? Eccoci qua. Allora, di nuovo, buongiorno a tutti, sono Nicola Torman, faccio parte di un'associazione, questa slide è volutamente bella piena di roba perché l'associazione nasce nel 2004, si chiama World Biodiversity Association Onlus, abbiamo sede a Verona, un museo di storia naturale,
dedico 2 secondi per dire chi siamo, per farvi capire il ruolo che abbiamo all'interno come parte di questo progetto. Abbiamo due mission, Discover by University e Conservation by Education, e abbiamo diversi soci in Italia e all'estero, sia in ambito accademico che sia in persone, ma tutti accomunati da un approccio scientifico. Facciamo spedizioni naturalistiche, in specie, siamo anche casa editrice, siamo impegnati in alcuni progetti, come per strumenti, per la diversa editrice, per gli ultimi che abbiamo fatto naturalmente sulla produzione carriera dell'avanguardia, con le scuole, l'Università Sapienza siamo partner nel sito IAT, studiare la zanzara, collaborazioni con la FAO, facciamo per il summer school, lavoriamo per attività nelle scuole, facciamo ricerca sul territorio, abbiamo un gruppo di lavoro a fine anno uscirà sul lavoro scientifico, la cultura fa una virtù del complessivo del mondo quindi c'è un lavoro importante, sono già quasi 500 pagine, faremo che è un po' a dovevo stampare, non si va bene. Siamo casa editrice, in questi giorni abbiamo anche in parallelo una summer school entomologica di Isola d'Elba all'interno delle varie collaborazioni italiane, per esempio col Parco Nazionale Arcipelago Boscale. E dal 2014 come associazione un braccio operativo che si occupa poi di fare varie attività e sono quelle poi legate all'interno di Life Valley. E dire, ma perché allora questi sono partner di un progetto di questo tipo? Perché ci occupiamo di biodiversità, che è una buona parola chiave, che è un po' usata in sentiti, ma che poi si concretizza in cose molto attuali, anche legate al fatto che per conservare la biodiversità bisogna poi dialogare con chi veramente c'è in mano il territorio. Ecco che allora all'interno delle attività che facciamo, dove la ricerca naturalistica è fondamentale per noi, c'è anche il dialogo con chi è in mano il territorio. Per cui dal 2010, anno internazionale della biodiversità, abbiamo iniziato un dialogo con il mondo dell'agricoltura e insieme con le certificazioni, con l'organizzazione per il lavoro specifico del Veneto, abbiamo lanciato uno standard volontario che si chiama Diversity Friend, proprio per valutare l'impatto dell'agricoltura sulla conservazione della biodiversità. Ecco, questo è stato uno strumento che tuttora va avanti e che ci ha permesso di intraprendere come Simone, come portare insieme, questo dialogo con il mondo produttivo. È stato fondamentale per certi versi. 10 anni dopo abbiamo aggiunto un dialogo con il mondo dell'agricoltura, che dopo ne parlerò, quest'anno anche con il mondo delle foreste, ma ci tenevo a dire che esistono sia certificati da integrarsi, perché poi bisogna avere carta apposta, come stesso io, la nostra DSA che sono stata volontaria nella sia situazione progettistica, permettono di dialogare anche con molti altri soggetti e di riconoscere delle visioni insieme comuni. Quindi al di là degli enti di ricerca, degli ambienti funzionali come l'agricoltura, con cui abbiamo determinati rapporti e divisioni comuni, ci fa piacere dire che anche con organismi come PFC Italia, tanto per dire, oppure IFAM internazionale, ci sono delle visioni che ci hanno permesso di riconoscersi a vicenda e di dire ma scusa, io da socio della mia associazione portiamo in chiaro avanti alcune cose. E naturalmente siamo aperti a tutte le associazioni con cui ci sono visioni in questi termini. E all'interno di Vaia, dove ci sono stati dei problemi grandissimi, sappiamo, nella produzione forestale, ma forse ci saranno anche delle opportunità altrettanto grandi per la biodiversità. E quindi è questa la vera sfida da valutare, perché poi c'è il rapporto con l'uomo. Oltre alle aree campione e le aree di saggio, che sono importantissime, vi siamo anche le aree di rispetto, le aree un pochino più grandi naturalmente, quindi una visione di insieme. E all'interno di questo la VDA, il ruolo è stato quello naturalmente di occuparsi e si occuperà da gennaio di quest'anno dell'EDITE della parte dei monitoraggi in campo con specie di indicatrici, con verificatori del suolo e poi anche, legato a questa esperienza che abbiamo fatto in questi anni, nell'ambito di multicertificazione, quindi non un singolo standard, ma l'integrazione di più standard nelle aree italiane in particolare, per cercare di dare alcune risposte e dei valori aggiunti. Ecco che allora, quando abbiamo scritto il progetto, erano stati presentati i nostri 3 standard, produzioni vegetali da Diversity Friend, mondo dell'agricoltura da Diversity Friend keeping,
e poi legati al mondo, diciamo, forestale, la University of Forest, e anche però naturalmente PFC in quanto soci di funzione d'insieme comune in tutte le attività, dove il filo comune era la base della gestione forestale sostenibile, ma qui si cercava di fare qualcosa di più, tant'è che già era nell'area di gruppi di lavoro, sono stati rilasciati altri moduli, si sono occupati di altre visioni che vanno a integrare quella che è la base della gestione forestale sostenibile e quindi uno sguardo più ampio, servizi consistenti sulla cosa del turismo, oltre naturalmente al biologico, perché ci sono le produzioni biologiche all'interno di questo, non ho riportato questa slide, perché poi perdonate parlerò un pochino dei nostri prestati soprattutto, ma questa è una visione d'insieme che va a occuparsi, tant'è che proprio dal 23 inizierà insieme con i monitoraggi anche la raccolta delle informazioni per creare i piani di progetto di sostegno e gli incarichi che verranno poi banditi attraverso gara agli enti terzi che porteranno a fine progetto a questa multicertificazione delle aree in vari settori. E quindi all'interno di tutte le aree italiane ci saranno questo sistema di multicertificazione che andranno a valutare alcune cose. Vi ho detto che avevo accennato giusto i nostri tre standard per farvi capire alcune cose. La DST nasce nel 2010, anno internazionale della biodiversità per creare un dialogo con il mondo dell'agricoltura, un standard volontario, 10 azioni che poi sono declinate nello standard di sottoazioni che vanno ad abbracciare da un modello culturale sostenibile per tutte le attività di suoli, l'uso razionale dell'acqua, un ambito importante che pesa ben un quinto del punteggio totale perché non serve a punteggio l'ambito di tutela sia dei boschi prati e tutela dell'area della biodiversità, fino ad arrivare a qualche piccolo indicatore, anche se non è principalmente lo scopo sull'attività economica e sociale, che sono presenti. Ho riportato alcuni esempi, lo standard è cresciuto molto, ma abbraccia molte attività trasversali del territorio. Tant'è che anche noi nel 21 abbiamo rilasciato un modulo dedicato ai prati pascoli e insieme con CSQ abbiamo certificato il prato pascolo per la Sigla in questo caso. E non solo però, abbiamo certificato la diversità anche le realtà più grandi, perché arriverò alla fine di questa presentazione con una delle parole chiave che vorrei lasciarvi, che è quella del territorio, per dare valore aggiunto. Ecco che si è certificato nel 21 che il consorzio Silduello, tanto per dirvi che siamo a Pitovino, sempre in ambito vino andiamo un po' più in giù, l'anno scorso tutta Castina non sono neanche. Siamo in Abruzzo, parliamo di 1300 ettari, 240 soci, quindi insomma abbiamo una porzione importante. Però anche in realtà trasversali, quindi sono molto orgoglioso di dire che l'azienda agraria e l'istituto eccellente di Conegliano ha scelto di misurarsi e di certificarsi in ambito complesso per diverse attività, dove però le attività concrete sono quelle in cui le loro controllo sono gli stessi ragazzi che riescono a fare rilievi. Ecco che in quest'ottica questi rilievi che sono poi legati alle attività concrete che facciamo sono importanti perché si traducono sul territorio nella misura degli indici di biodiversità, cioè cercare dei più indicatori che sono quelli che insieme con gli altri indicatori del progetto Referai legati alla parte vegetazionale, legati ad altri indicatori quali gli occopoli, piuttosto che i vertebrati, quali specie di statali, forniranno un peso per la valutazione degli impatti e delle attività. E le api è il secondo standard, ed è importantissimo, Valeria ha già presentato le attività legate alla fondazione NAC, all'uso dell'ape per l'agricoltura, e anche certificare che queste attività rispecchiano alcuni valori che sono riconosciuti e portati avanti in maniera univoca a livello italiano è importante. Nel 2015 l'associazione aveva lanciato un progetto che si chiama Api per la biodiversità, era legato a portare avanti il concetto di agricoltura familiare e serviva come strumento per dare nuovi contenuti, un rapporto nuovo dell'agricoltura
più rispettosa della biologia dell'arte. E nel 2018, insieme con la Fondazione Marketing, è stata capofila, abbiamo promulgato una carta di salute dell'ANSE che è stata esattamente per un documento base dove ci sono alcuni punti cardine in cui un gruppo di esperti, ma non solo, gli agricoltori, le persone trasversali, si riconoscono. Ecco, giusto per dirvi che la foto fa un atto di fede tirato un po' gli occhi, quello in fondo, con la macchietta bianca sul pelo in alto ci sono anche, ecco, giusto per essere chiaro. Detto questo, questa carta di salute dell'Adige, tutela della diversità delle sottospecie in Italia, è proseguita poi nel tempo e si rispetterà anche in Italia con la dichiarazione di Fantelleria, quest'anno c'è stato il congresso internazionale, insieme al Parco Nazionale di Fantelleria, organizzato la Fondazione Max proprio per la tutela, e con altri progetti per cui proprio magari legati alla tutela dell'acqua selvatica, ad esempio questi coltivi con codici dell'Internet. I punti cardine appunto sono la tutela delle ecosistemi locali, che si lega molto bene con la valorizzazione dell'agricoltura legata a quanto rilevato dalla Fondazione Marchi, anche quando già viene fatto nei territori. Magari un uso anche parziale del faro naturale, cercare di rispettare la biologia dell'acqua, con alcuni punti cardini e anche con il valore aggiunto, perché sia da diversi differenti che da diversi differenti tipi sono dei marchi che possono essere utilizzati tranquillamente sul prodotto, certificati da ente terzo, proprio per creare un valore aggiunto a quello che secondo noi è estremamente importante, per la valorizzazione dei prodotti artistici locali, soprattutto, magari legati alla stazionalità degli apiari. Ecco che allora, stanziando di più di apiari, si possono ottenere maggiori benefici, maggiori servizi ecosistemici. È chiaro che non è possibile portare 100.000 apiari in un posto, ci vuole una base scientifica per dire qual è il carico ottimale di api che possono essere portati nel determinato territorio, anche legata al ruolo degli altri impollinatori. E quindi queste informazioni trasversali del partner saranno fondamentali per raccogliere tutto il dossier della certificazione. Il terzo e ultimo, legato diciamo, all'ambito foreste e che proprio abbiamo rilasciato quest'anno e che viene utilizzato, sarà proprio la diversity and forest, dove all'interno della valutazione della biodiversità c'è anche una parte legata ai servizi ecosistemici delle foreste. Gli obiettivi sono 4 e naturalmente uno dei primi in particolare è integrarsi con gli altri standard per offrire degli strumenti soprattutto ai gestori forestali, per creare del valore aggiunto possibilmente, ma anche delle linee guida per valutare i propri impatti, offrire una visione che va ad integrarsi con quello già presente in questo momento. È chiaro che la parola chiave è la valutazione degli equilibri ecologici all'interno di tutti, e quindi gli indicatori sono tarati anche per dare questa indicazione dove un ruolo importante è lo studio e la conoscenza della diversità biologica. Questo è un peso importante. Anche questo, ci sono anche altri promodi che non tratterò adesso, legato ai nuovi impianti e alla gestione del medio urbano, però quello che mi premeva di dirvi è che questo sarà una checklist dedicata solo per i ceti e una per le fustare, che sono due cose diverse secondo noi, come esperti. Sarà sempre una valutazione in campo e ci saranno due checklist con diversi indicatori, uno legato strettamente alla biodiversità e uno ai servizi ecosistemici. Per tutti questi standard il tempo non c'è, ma sono a disposizione, sono ospite dello stand di Biodiversità Italia oggi, per cui chi vuole approfondire sono a disposizione, saranno applicati dal prossimo anno e serviranno a raccogliere questo dossier. E quindi devo concludere, per non portare via troppo tempo. Allora la domanda è questa: ma perché allora creare un sistema di multicertificazione? Credo che forse anche la scelta di avere questo intervento alla fine e di portare questo rispetta il fatto che tutti gli interventi precedenti si legano tra loro, nel senso che
la sostenibilità economica, il discorso della valutazione degli impatti e della scientificità dei rapporti di gestione agroforestale e soprattutto magari anche legato all'agricoltura, servono per creare dei modelli che possono essere applicabili. Non è più opportuno agire singolarmente, ma è necessario integrare le visioni, perché la base sull'approccio scientifico è l'unica che può creare valore aggiunto e identità, secondo loro. Tant'è che 5 grandi gruppi di parole chiave, che vanno da tutela di gestione fino a valorizzazione economica, non possono più essere slegati, devono essere per forza messi insieme e si integrano naturalmente a vicenda. Quindi anche la multidisciplinarità del gruppo di lavoro, che è la base della multicertificazione, sarà un punto di forza. Io non vi nego per la fine di questo live, forse magari può darsi che anche gli stakeholders, ma non solo loro, ottengono qualche indicatore nuovo, qualche indicazione che può servire anche a migliorare i nostri rispettivi standard. E quindi la visione globale di sviluppo è legata alla parola territorio, ma legata alla parola territorio dove resilienza, sviluppo sociale ed economico si basa solo su pratiche che possono essere rispettose della biodiversità. E questo deve essere certificato alla fine di un progetto LIFE, perché non è possibile agire senza avere, come dire, la dimensione di quello che si fa. E questo è uno strumento che può servire. E spero anche, naturalmente possa comunicare anche forse più efficacemente, dare nuovi strumenti, sia i partner che i soggetti coinvolti, per creare idee di comunicazione del processo e prodotti. E, non per ultimo, marchi riconosciuti e certificati. Spero di essere stato nei tempi. Grazie. Grazie Nicola. Assolutamente nei tempi, perché siamo con un ritardo iniziale, ma adesso chiedo un attimo alla regia se ci sono novità per non sono collegati. Hai altri interventi? Purtroppo sì, i relatori stranieri non entrati non hanno rete, non hanno possibilità di collegarsi, quindi rinunciamo a questi due interventi purtroppo. Però cosa ci permette di chiudere nei tempi previsti nonostante i ritardi. C'è comunque ancora tempo se ci sono osservazioni, commenti, domande. Allora, passo la parola a Giustino Mazzarina, direttore di cultura. Dico per pochi intimi della giornata, ma ci tenevo particolarmente all'intervento, adesso dicono dalla regia che ha mandato la presentazione. No, ci tenevo molto perché c'è una cosa più simpatica che sta avvenendo all'interno di questo progetto, grazie alla generosità del coordinatore del progetto, degli partner del progetto centrale di Rigoni di Asiago, grazie anche proprio alla generosità privata di Andrea Rigoni, è stato invitato in Italia, a intervenire in Italia, uno specialista ucraino di agroforestazione, il professor Vasil Kudinovsky, che adesso avrebbe voluto intervenire e collegarsi con noi. Abbiamo incontrato, quando è arrivato in Italia insieme a Maurizio, questa persona che sostanzialmente ha avuto di dare l'opportunità a un professore che nel suo paese non era più in grado di svolgere tranquillamente l'università di Kiev, quando è partito praticamente la città era ancora sotto i bombardamenti, quindi sono venuto con sua moglie in Italia, stando lontano per 3 mesi dal suo paese, per continuare la sua attività di ricercatore in un contesto produttivo di progetto. Abbiamo avuto la bellissima opportunità di confrontarci con lui, uno specialista di sistemi agroforestali, e quindi lui ha lavorato all'interno delle aree pilota di Baia, applicando metodologie che applicano nel loro paese per valutare lo stato di salute dei boschi dove noi interverremo con questi interventi. È un
fuori programma, se vogliamo, del progetto Life Fire, però al quale teniamo particolarmente. Tra pochi giorni il professore Vasily Petrovsky ritorna in Ucraina perché nel frattempo a Kiev, la parte più occidentale della situazione è migliorata, loro all'università riprendono a lavorare. Ecco, se qualcuno di voi fosse interessato, il 14, tra pochi giorni, a Padova, grazie alla collaborazione con il Dipartimento ESAT, il Dipartimento d'Affanai delle nostre università, faremo un breve seminario in cui presenteremo i lavori del professore Ionoschi. Quindi, se qualcuno di voi fosse interessato a conoscere questa persona e vedere il lavoro che ha fatto, ovviamente vi prego di comunicarmelo fino a mezz'ora così vi mando poi l'invito e eventualmente anche la possibilità di collegarsi da remoto per seguire questo seminario. Devo dire, penso che dopo non riusciamo ad avere il prof con noi perché l'avevo visto prima online, ma una linea molto stata da realizzare in questo momento non riesco a fare. Grazie. Grazie Giustino Mazzolina. Ecco, quindi vi dico, sì, il foglio lo firme qua sul tavolino alla mia destra e alla vostra sinistra, sia per le firme dei dottori Gaudi forestali per ottenere i crediti che sono gentilmente concessi dall'ordine per questo evento, sia per il progetto Life Fire. Vi chiedo dove presenti di firmare e se volete lasciare la mail noi possiamo aggiungerli alla newsletter in modo che restate informati. Per restare informati c'è il sito web lifefire.eu, a presto partiranno anche i social abbinati al sito. Come dicevamo, a primavera si entra nel vivo, quindi un altro po' di attesa e poi dalla primavera riusciremo già a mettere sul sito le prime foto, i primi video delle piante che vengono piantate e si potrà seguire tutto il percorso del progetto e volendo anche visitare direttamente i siti, che sarà sicuramente una cosa interessante e vedere come da questo progetto nasce effettivamente qualcosa di concreto che poi viene portato avanti nel tempo e che va a migliorare gli ambienti descritti nel nostro caso da base. Se non ci sono domande interventi da parte del pubblico, allora possiamo chiudere e auguro a tutti una buona giornata e buon pranzo. Hi colleagues, can I presentation do? Okay, you finish probably. Guys, I would like to take presentation.
screen, please give me access to the screen desk, demonstration of screen. Hello, do you hear me? Hi. Hello. Is it possible to present my material now? Hello. Hi guys. Will you have another time of my presentation, for my presentation? Answer please. This is break probably.